Maggiore attenzione nei confronti del territorio e delle imprese locali che, anche se sopravvissuti alla crisi, ne subiscono le ripercussioni. E' questa la richiesta che Cisle e Filca hanno portato alla luce questa mattina incontrando i giornalisti. Si è evidenziato lo stato dei lavori delle opere pubbliche nel comune di Fano e nella Valle del Metauro, ponendo l'attenzione sulla gestione degli appalti e dei subappalti che dovrebbero prediligere le realtà locali, ma che spesso seguono la logica del massimo ribasso, a discapito, a volte, della qualità del lavoro svolto, che deve quindi essere poi rivisto una seconda volta gravando su risorse del comune. Avere un'attenzione particolare comunque all'impresa del territorio, visto tutte queste opere di riunanza pubblica, perché le imprese del territorio nostro sono tutte in difficoltà, tra i fallimenti, tra i concordati, tra il cassa integrazione, abbiamo un territorio, soprattutto dall'edilizia, che è disastrato. Quindi chiediamo una massima attenzione, una vigilanza più oculata su sti appalti, che ci siano delle ricadute occupazionali sulle imprese del nostro territorio, non appunto logiche a massimo ribasso, dove partecipano imprese di tutto il mondo e poi alla fine non rimane niente del risorso sul territorio. Opere compensative, dunque, come l'autostrada, le case popolari per le persone aventi diritto, battaglia portata avanti anche dal sindaco Chielli nel comune di Vallefoglia, adeguamento del porto e della strada delle barche, e le famose opere incompiute che arrecano anche un danno estetico alla città. Opere compensative dell'autostrada, le cifre messe a disposizione erano 70 milioni di euro. Ad oggi ne sono state stanziate 50 milioni, perché mancano i famosi 20 milioni del casello del Finile, che non verrà più fatto per i noti vincoli ambientali e paesaggistici. Quindi chiediamo che il comune intervenga presso l'autostrada per capire come vengono utilizzati questi 20 milioni e quali opere verranno realizzate nella città di Fano. Sta spostando le produzioni dal fiorreno all'adriatico.